due uno vai trenta sinistra tre lungo chiude il rosso per destra quattro lascia per destra quattro in sinistra quattro per destra tre tieni in sinistra due tonda destra cinque trenta destra quattro venti a rail destra due torna in sinistra quattro vai trenta destra tre in sinistra cinque cinquanta sinistra quattro trenta destra cinque sudosso in sinistra cinque trenta destra quattro stacca in sinistra tre in destra tre a rail tieni a rail tieni in sinistra quattro cinquanta destra quattro sudosso vai cento accenno sinistro in destra quattro per sinistra cinque cento alla staccionata destra quattro trenta stacca a sinistra tre stacca a sinistra tre trenta chicane destra due venti destra due in sinistra uno occhio cinquanta sinistra quattro per sinistra quattro tieni in destra due taglia sporca taglia sporca dentro eh trenta sinistra tre vai in destra tre in sinistra tre lunga apri vai cinquanta sinistra quattro per destra sinistra quattro per destra tre tieni in sinistra due veloce due veloce per destra uno in sinistra due doppia tieni tieni in subito destra due chiude venti destra cinque venti sinistra tre molto lunga gira tieni corda in a rail destra due rigagnolo d'acqua per sinistra tre vai quattro cinquanta cinquanta sinistra quattro venti destra due cinquanta alla staccionata sinistra tre vai trenta taglia sinistra quattro doppia trenta destra tre aggancia vai tre aggancia sinistra vai per sinistra quattro lunga vai cinquanta destra cinque cinquanta e al cartello chicane entri a destra come prima cento destra quattro per attacca sinistra quattro cinquanta stai a sinistra destra tre venti sinistra tre chiude specchietto cinquanta al muro destra quattro taglia sforca cinquanta destra quattro cinquanta sinistra quattro tieni quattro tieni in destra quattro in sinistra tre cinquanta a rail sinistra quattro dopo il cartello diventa due torna diventa due torna in destra quattro chiude tre alla fine per sinistra quattro trenta destra quattro cento ritarda la sinistra quattro tieni trenta e a rail tornante destro due cinquanta destra quattro per sinistra quattro lunga gira tieni corda piena eh bella stretta e non spigolare cinquanta destra quattro cinquanta sinistra quattro meno tieni stai esterno molla un pelo per destra cinque ok in sinistra quattro cinquanta sinistra quattro doppia raccorda la fontana chiude raccorda la fontana chiude sporca fontana chiude sporca per destra quattro cinquanta bravo davide destra quattro cento fine